10 5 4 3 2 1 Vai 80 Sinistra 3 più 50 Attento Tornante sinistro Si 100 Destra 2 meno Si Esci forte 2 meno Si Esci forte 50 Destra 4 E dosso Pieno 150 Alla stradina Tornante Destro Per sinistra 3 Non tagliare 40 Sinistra 2 meno Chiude molto Fine rete E poi apre 50 Sinistra 4 Si Su dosso Per destra 5 Per destra 4 Tieni 50 Sinistra 5 lunga 90 Attento Destra Si Subito Tornante Sinistro Sinistro Inattento Ritardo A destra 2 Lunga Su dosso 70 Per addosso In sinistra 2 Meno Subito Destra 2 No In sinistra 2 In destra 2 Più lunga Diventa 2 Chiude Molto La pianta Si 50 Sinistra 2 Si Subito Destra 2 Dentro In sinistra 2 Più Apre 40 Attento Sinistra 3 40 Destra 3 80 Attento Sinistra 3 No 30 Attento Sinistra 2 Più Si Su Asfaltos Ed osso 60 Allargati Sinistra 3 Meno Chiude 40 Attento Tornante Sinistro 100 Attento Sporco Destra 2 Chiude Scivola Forse Taglia Per Sinistra 4 Si 150 Bivio In destra 1 Meglio di 1 100 Sinistra 5 Si 100 A vista Destra 4 Meno 50 Attento Tornante Destro 70 Sinistra 3 60 Sinistra Taglia Subito Destra 4 120 Sinistra Sinistra 2 Taglia Sinistra 2 Scusa In 2 Tempi Secondo Chiude Subito Destra 3 150 Destra 2 Meno Chiude 2 Meno Chiude Subito Tornante Sinistro Per Destra 2 Apre Per Destra 3 Meno Tieni 40 Sinistra 3 Si Dosso 40 Attento Destra 3 No Chiude 2 Meno Subito Bivio Esci Forte 180 Attento Sinistra 3 Per Sinistra 3 Più Si E su Dosso Sinistra 4 Si 90 Destra 3 Chiude Molto 80 Bivio In Destra 2 Si Stai A Sinistra Dosso 90 Sinistra 4 150 Sinistra 3 Più Molto Lunga 3 Più Molto Lunga Bene Che Si Exagerato Molto No Cool